Musica Arrivano dal Malawi per regalare tutta l'energia del reggae della rumba africana, ma anche per offrire sonorità e ritmi incalzanti delle tribù Ungoni, Ceo e Yao. Sono gli Alleluia Band, gruppo di Balaka, nel sud del Malawi, che a Io Maggiore, in piazza del Vignaiolo, ha tenuto lo spettacolo Wawa Malawi. Una serata che ha saputo coinvolgere e trascinare il pubblico in canti e danze scatenate, facendo nascere una straordinaria occasione di amicizia, solidarietà e sostegno. Uno scambio di idee per un nuovo modo di riconoscere il ricco continente africano, grazie anche alla celebrazione della Messa Africana tenuta da padre Mario Pacifici, assieme a Don Franco Pagano nella chiesa di San Giovanni Battista a Rio Maggiore. Per questi ragazzi, tutti giovanissimi e impegnati a portare in giro per il mondo la storia e le tradizioni del loro popolo, la musica avvicina unisce e l'Alleluia Band aggiunge così con questo nuovo tour che ha toccato le Cinque Terre e si concluderà a fine luglio a Bergamo, un nuovo capitolo alla già lunga storia di concerti internazionali che due anni fa li ha visti sbarcare in Australia. Wawa Malawi è il loro saluto all'Italia, il ciao di chi sai vuole incontrare nuovi amici, ma anche, secondo la tribù dei ningoni, il saluto di chi torna a casa, di chi riserva gratitudini, rispetto e amore verso le persone care che da sempre apprezzano e sostengono le loro iniziative. Grazie a tutti!